Buonasera cari ascoltatori, siamo noi dei Rami dell'Ulivo. Anche oggi vi ricordiamo che trasmettiamo da via Castelfranco Veneto 85/2 e per la precisione dalla chiesa di fede ADI, Faith Assembly of God. Bene, anche oggi passeremo del tempo insieme meditando dalla parola di Dio. E come vi avevo preannunciato, anche oggi il nostro fratello Celestino ci guiderà in una meditazione che tratta il tema dello scoraggiamento. Quindi non mi rimane altro da fare che dare la parola a te, caro fratello. Buonasera a tutti e grazie ancora alla sorella che mi dà ancora questa opportunità di continuare di quello che abbiamo parlato domenica scorsa. Allora, ci ricordiamo che abbiamo definito lo scoraggiamento. Abbiamo detto lo scoraggiamento è perde coraggio, perde energia, perde forza e perde la stima di sé o perde la fiducia in sé, per la fiducia nella parola di Dio, per la fiducia nelle promesse di Dio. È uno stato di abbattimento, è uno stato di depressione e demoralizzarsi. Domenica scorsa abbiamo parlato di lo scoraggiamento che veniva da emozioni, sentimenti, di quello che è dentro di te, dentro di me, quello che ci fatto un progetto, avevo i sogni, avevo diciamo delle cose da fare, progetti da realizzare, i sogni, i desideri, ma tutto è andato storto, ho fallito. È lì che viene lo scoraggiamento, è lì che abbiamo chiamato o possiamo chiamarlo, era lo scoraggiamento interno, quello che viene dai tuoi sentimenti, dalle tue emozioni. E oggi cercheremo adesso di andare un po' a entrare, a meditare, a sviluppare lo scoraggiamento che viene da fuori, lo scoraggiamento esterno, lo scoraggiamento che viene da altri. Perché domenica abbiamo detto, quando lo scoraggiamento viene da te, da me, viene dalle mie emozioni, viene dai miei sentimenti, ci siamo detti alla fine di ricordarsi da dove Dio mi ha preso e dove mi ha portato. E abbiamo detto di ricordarsi cosa Dio ha fatto nella mia vita, cosa Dio ha fatto nella tua vita. E ricordarsi quali le promesse che Dio ha fatto nella mia vita. E ricordarsi che il nostro Dio è fedele. Quello che Lui ha detto lo adempierà. Anche se tarda, abbiamo detto, continuiamo a aspettare. Una cosa anche ci siamo detti, Dio è un Dio di processo. Non è un Dio che funziona come noi vogliamo. È come una televisione che abbiamo il telecomando. Metto canale 1, metto canale 99. Dio ha i suoi piani che ha fatto da quando eravamo ancora nel grembo delle nostre mamme. Prima anche che veniamo in questo mondo, prima che Lui aveva già i piani per la nostra vita. Allora, Lui non funziona come noi pensiamo. Lui non fa delle cose come noi lo vogliamo, ma Lui fa delle cose come Lui lo vuole. Allora, per non continuare a stare lì di quello che abbiamo parlato domenica scorsa, ho detto oggi che parliamo dello scoraggiamento che viene da fuori. Quello da interno è una situazione
vissuta, un fallimento nella mia vita, un fallimento di un ambito, un riparto della mia vita. Ma quello esterno è quello che viene dalle persone che ci circonda. Il scoraggiamento esterno nasce o viene da altri. Quello scoraggiamento esterno nasce dall'ambiente in cui viviamo, dall'ambiente che ci circonda. Può venire anche da un'altra persona, soltanto un atteggiamento di una persona al tuo confronto ti scoraggia. È una parola detta, una parola pronunciata, ti scoraggia. È una delusione del tuo marito, delusione della tua moglie, delusione dei tuoi figli, delusione di uno della tua famiglia, delusione da qualcuno di fiducia ti ha deluso e sei scoraggiato. O può darsi anche una delusione di un ambiente inquinato, delle persone nocive. Anche lì ti scoraggia. Come ho detto, può darsi anche un'azione intrapresa a tuo confronto da una persona che amavo, da una persona che stimavo, ma quella persona mi ha deluso e sono scoraggiato. Ma oggi, di quello scoraggiamento esterno, scoraggiamento che viene da fuori, vogliamo un po' leggere anche la Bibbia. Ci sono più storie che possono portarci a riflettere che questo qua noi inizia da noi. Dai vecchi tempi è iniziato, nella Bibbia ci sono. E oggi vogliamo leggere una storia e vediamo con tempo se possiamo aggiungere altre storie dentro per prendere esempio e farci capire che quelle persone, quando è arrivato il momento di scoraggiarsi, come si sono comportati. Allora, leggiamo 1 Samuele 1, partiamo da versetto 1 anche, fino al versetto 8. E il tempo, se ci permetterà, possiamo leggere anche da 10 fino a 16. Ma la parte principale prendiamo da 1 a 8. C'era un uomo di Ramataim, Sofim, della regione montuosa di Efraim, che si chiamava Elcana, figlio di Leroam, figlio di Eliu, figlio di Tou, figlio di Suv, Efraimita. Elcana aveva 2 mogli, una di nome Anna e l'altra di nome Penina. Penina aveva dei figli, ma Anna non ne aveva. Questo uomo ogni anno saliva dalla sua città per andare a adorare il Signore degli eserciti e offrirgli dei sacrifici a Silo. E là c'erano i 2 figli di Eli, che si chiamavano questi figli qua, Ofni e Finea, sacerdoti del Signore. Nel giorno in cui Elcana offrì sacrificio, diede a Penina, sua moglie, e a tutti i figli e a tutte le figlie di lei le loro parti. Ma a Anna diede una parte doppia, perché amava Anna, benché il Signore l'aveva fatta sterile. La rivale mortificava continuamente Anna per amareggiarla perché il Signore l'aveva fatto sterile. Così avveniva ogni anno. Ogni volta che Anna saliva alla casa del Signore, Penina la mortificava a quel modo, perciò lei piangeva e non mangiava più. Elcana, suo marito, le diceva: Anna, perché piangi? Perché non mangi? Perché è triste il tuo cuore? Per te io non valgo forse più
di 10 figli. Allora, ci fermiamo per il momento fino qua. Allora, la storia, come ho detto, la conosciamo. Anna e Elkanah aveva questi due mogli. C'era Anna, che Dio aveva reso sterile, e Penina che aveva figli. Ma ogni anno, Elkanah saliva a Silo per adorare il Signore e offrirgli sacrifici. E cosa faceva per andare a adorare offrire i sacrifici? Scusate, offrire i sacrifici. Elkanah dava a Penina e ai suoi figli la loro parte, ma a Penina dava il doppio perché lo amava di più. Ma la cosa strana è che Dio l'aveva fatta sterile. Allora, prima di continuare, voglio un po' aprire queste parentesi. Anche tanti di noi abbiamo fatto i progetti, ma dietro il fallimento c'è Dio. No, perché no che abbiamo peccato, non che abbiamo sbagliato da qualche parte, ma c'è Dio dietro che ha fatto che falliamo. Ma noi iniziamo a piangere, iniziamo a lamentarci, iniziamo a scoraggiarci, iniziamo a mollare tutto, a abbandonare. Iniziare a fare le cose che sono contrarie alla parola di Dio. Ma qua Anna era sterile e è Dio che l'ha fatta sterile. Ricordiamo, anche se vogliamo ancora aggiungere una storia, ci ricordiamo della storia di Giobbe. Sì, a casa possiamo leggere Giobbe 1, da 1 a 3. Giobbe capitolo 1, 1 a 3. E se andiamo a Giobbe 2, da 5 a 7, vedremo di là che Giobbe aveva perso tutto. Aveva perso anche i figli. Ma c'era Dio dietro. E quando anche il diavolo, Satana, è andato a toccare anche nella sua salute, era già quasi morto. Aveva questo, scusatemi per il pronuncio, ulcero maligna, o possiamo dire ulcero orribile. Era quasi morto. Ma di tutto questo qua, c'era Dio dietro questa malattia, c'era Dio dietro questo fallimento, c'era Dio questo momento che hai perso tutto, hai perso tutto quello che aveva. Ma non si è scoraggiato, ha continuato a avere fiducia nel Signore, ha continuato a essere integro, a essere umile, temendo Dio. Allora, se torniamo nella nostra storia di Anna e Penina, leggendo il versetto 6 dice: la rivale mortificava continuamente Anna per amareggiarla perché il Signore l'aveva fatto sterile. C'è un'altra versione che dice: la rivale la molestava continuamente per irritarla. Allora, se possiamo dire un'altra parola, mortificava, la prendeva in giro continuamente, la scoraggiava in continuazione. Ma andiamo un po' a vedere la definizione di mortificare. Mortificare, sono andato un po' a vedere. Mortificare vuole dire ridurre un organismo in uno stato simile alla morte. Mortificare è togliere vigore vitale a una persona, a un albero, a una pianta, se possiamo dire così. Mortificare è mostrare dispiacere e umiliazione insieme. Dunque qua Anna
era già resa, quasi morta. Era stata umiliata da Penina. Era stata presa in giro nella sua casa, nella sua famiglia, scoraggiato da uno della sua casa, uno che della sua vita quotidiana. Anche noi abbiamo delle persone in famiglia che ci prendono in giro, le persone che ci rendono debole perché abbiamo fallito da qualche parte. Ma Anna non ha smesso di andare a Silo a continuare a pregare. Leggendo sempre questa storia, non soltanto Penina che scoraggiava Anna, ma se andiamo a leggere il versetto 8, Elcana suo marito le diceva: Anna, perché piangi? Perché non mangi? Perché è triste il tuo cuore? Per te io non valgo forse più di 10 figli? Vuole dire che Anna, smetti di piangere, smetti di andare di continuare a pregare. Ogni anno andiamo ad adorare, portiamo sacrifici al Signore. Mangia, continua la tua vita normale, lascia perdere, anche se non hai figli. Io valgo, penso, più di 10 figli. Ma stai piangendo, non mangi, sei triste. Ma per te io non valgo forse più di 10 figli? E quante parole sentiamo in giro, vicino a noi, intorno a noi? Quanti scoraggiamenti sentiamo da amici, dalla tua mamma, dal tuo papà? Pensa da tuo marito, da tua moglie e i figli. Mamma, lascia perdere, non hai capacità di fare questo. Hai già provato 2, 3, 4 volte. Lascia perdere. E amore mio, lascia perdere questo qua e hai già fallito 2, 3 volte. Non spendiamo più niente. Accettiamo come la situazione è. Andiamo avanti. Quanto siamo scoraggiati dall'ambiente che ci circonda? Quanti siamo scoraggiati da amici? E noi accettiamo anche questa situazione. Come il mio amico mi ha detto così, la persona di fiducia mi ha detto così, vuole dire, accetto e vado avanti. Non faccio più niente, che il Signore si occupa di me. Caro mio, cara mia, Dio ha un piano per la nostra vita. Anche se ti stanno scoraggiando, tu continui ad andare a Silo, come ha fatto Anna. Non si è lasciato scoraggiare da Penina, non si è lasciato scoraggiare da suo marito. Anche tu non lasciarsi scoraggiarsi da tuo marito, dalla tua moglie, dalla tua mamma, dai tuoi figli, dai tuoi amici. Continua a avere fiducia nel Signore, continua a servire il Signore, continua a temere il Signore. Anna non si è fatto scoraggiare da emozioni, non si è fatto scoraggiare da sentimenti, non si è fatto scoraggiare dall'ambiente intorno a lei. Se vediamo, c'era Penina. Dopo Penina, il marito. E se andiamo più avanti, vediamo anche il sacerdote all'inizio. Ha scoraggiato un po' Anna. Continuando a leggere, come ho detto, era fino a 8. Visto il tempo, dunque noi andiamo, si leggiamo da versetto, mettiamo 9, partiamo da 9. Dopo che ebbero mangiato e bevuto a Silo, Anna si alzò. Il sacerdote, egli, stava in quell'ora seduto sulla sua sedia all'entrata del Tempio del Signore. Lei aveva l'anima piena di amarezza e pregò il Signore piangendo dirottamente.
fece un voto e disse: «O Signore dei eserciti, se hai riguardo all'afflizione della tua serva e ti ricordi di me, se non dimentichi la tua serva e dai alla tua serva un figlio maschio, io lo consacrerò al Signore per tutti i giorni della sua vita e il rasoio non passerà sulla sua testa». Versetto 12. La sua preghiera davanti al Signore si prolungava e Eli, i sacerdoti, osservava la bocca di lei. 13. Anna parlava in cuore suo e si muovevano soltanto le sue labbra, ma non si sentiva la sua voce. Perciò Eli credette che fosse ubriaca. Ecco dove adesso siamo. E le dice: «Ma quanto durerà questa tua ubriachezza?» Qua Eli pensava che Anna era ubriaca. «Quanto durerà questa tua ubriachezza? Va a smaltire il tuo vino». Vedi come sta scoraggiando Anna qua. Ma Anna gli rispose, Anna gli rispose e disse, versetto 15: «No, mio Signore, io sono una donna tribolata nello spirito e non ho bevuto vino né bevanda alcolica, ma stavo solo aprendo il mio cuore davanti al Signore». Non si è lasciato scoraggiare, ha spiegato a Eli, sacerdote, per dire che non ho preso vino, non ho preso bevanda alcolica, ma è il mio cuore pieno di dolore. Sono una donna tribolata nello spirito. Versetto 16. Non prendere la tua serva per una donna da nulla, perché l'eccesso del mio dolore e della mia tristezza mi ha fatto parlare fino a ora. E poi lì il sacerdote ha capito che qua non è una cosa normale, non è una cosa di vita normale, ma qua è la fede. E non ha continuato a scoraggiare. È lì che gli ha detto, e gli replica: «Vai in pace e Dio di Israele esaudisca la preghiera che gli ha svolta». Carissimi, tante volte che gli amici, tante volte che anche in famiglia, tante volte che al lavoro, tante volte con gli amici, che verrà lo scoraggiamento per quello che fai, per quello che sei. E come avevo detto all'inizio, lo scoraggiamento è qualcosa che, una parola forse pronunciata da qualcuno, è un'azione intrapresa per distrarti, per deviarti dai tuoi obiettivi. Ci sono le persone malintenzionate, ci sono le persone che fanno le cose intenzionalmente per distrarti, per portarti a non fare, non arrivare a realizzare i tuoi progetti. Ma carissimo, anche questo arriva. Non scoraggiarti. Anche se hai delle persone che ti portano a agire così, a dire così. Ma pensa a quello che Dio ti ha detto. Come ho detto, Dio è fedele. Quello che ha detto si adempierà. Anche se tarda, aspetta. L'eccesso di dolore o la tristezza è quello che ti farà, che ti continuerà, che può portarti a essere scoraggiato. Ma se ti ricordi
di dove Dio ti ha preso, dove sei oggi. Carissimo, non credo che accetterà lo scoraggiamento. Continuerà a fare, a pregare, continuerà a avere fiducia nel Signore. Gesù stesso è stato tentato anche allo scoraggiamento, ma ha vinto. Leggendo ad esempio Matteo 26, da 36 a 39. Allora Gesù andò con loro in un luogo chiamato Getsemani e disse ai discepoli: sedetevi qui, mentre io vado là a pregare. E andato un po' in avanti, si gettò con la faccia a terra e pregava dicendo: Padre mio, se è possibile, allontana da me questo calice. Tuttavia, non come io voglio, ma come vuoi tu. A casa possiamo leggere anche Luca 22:42, che dice anche che Padre, se possibile, allontana da me questo calice. C'è anche su Marco 14:36. Qua Dio ha visto la sofferenza che stava avvenendo, ha visto la dura prova che stava avvenendo, ma non ha mollato, non si è scoraggiato, perché si è ricordato perché era venuto qua su terra. Non ha perso fiducia in lui. Sapeva che è Dio chi l'ha mandato. Anche questa prova sarà dura, ma alla fine, anche se nella preghiera si vedeva lo scoraggiamento, ma alla fine ha vinto. Anche noi possiamo vincere se sappiamo gli obiettivi, se sappiamo chi ci ha mandato, se sappiamo la nostra esistenza sulla terra, se sappiamo quali gli obiettivi che ci siamo imposti. Malgrado la dura prova, come ho detto per Gesù, malgrado il dolore che stava per venire, non ha perso fiducia, non si è scoraggiato, non ha mollato, ha vinto la prova. Carissimo, non mollare, non scoraggiarti. E come noi italiani diciamo, su dai, dove hai fallito? Riprendi. Nella stessa acqua che non hai preso nulla tutta la notte, gettate le rete. Ricordateci Luca 5, da 1 a 5, dove hanno fallito. Gesù le ha detto: gettate le rete. Il tuo progetto, hai lavorato tutto l'anno e c'era sempre fallimento. Oppure iniziava bene e si è fermato a metà. Forse c'è Dio dietro. Dove hai fallito? Lo stesso progetto, lo stesso posto. Riprendi ancora. Non mollare, non scoraggiarti. Getta ancora le rete. Nello stesso posto che ti hanno chiuso le porte. Torna ancora. Bussa ancora. Dio è con te. Perché hai mollato, perché sei scoraggiato, per una parola pronunciata da qualcuno che hai sentito, che hai mollato, per un atteggiamento sbagliato di qualcuno hai mollato. No, carissimo, Dio è con te. Vai avanti. Non fermarti, non scoraggiarti. Come ho detto, Gesù era tentato a mollare. Sempre Gesù. Anche qua, pensiamo a Gesù, era stato scoraggiato. La storia di Lazzaro. Giovanni 11, da 11 a 40. Leggiamo a casa, conosciamo la storia. Gesù che quando Lazzaro era malato, li chiama, non è andato il giorno che quando Lazzaro era malato. E Lazzaro era morto.
seppellito, e dopo 4 giorni Gesù si presenta. Qua arriva la prima persona o le prime persone, le prime persone che hanno iniziato a scoraggiare Gesù. E le persone che Gesù aveva dato, aveva parlato, aveva fatto promessa, aveva spiegato, viveva quelle persone vivevano con Gesù. Era Maria e Marta. Gesù arriva. C'era, Signore, se eri qua, il tuo amico, il mio fratello, non sarebbe morto. Per dire che Gesù sei arrivato in ritardo. Quando era malato, dove eri? Se veramente amavi Lazzaro, quando ti abbiamo chiamato, dove eri? È già morto. Lascia perdere. È morto, puzza già. Anche nella nostra vita. Come ho detto, mamma, lascia perdere. Papà, lascia perdere. Non c'è niente da fare. Anche io in questo progetto avevo fatto questo tipo di progetto, ma avevo fallito. E tu, anche tu hai fallito. Lasciamo perdere, siamo in 2. Andiamo avanti, cerchiamo altre cose da fare. Vediamo quanto scoraggiamento che viene da fuori. Ma qua Gesù chiede a Marta, dove l'avete messo? Carissimo, dove hai archiviato il progetto? Dove i sogni che avevi? Dove gli obiettivi che avevi? Dove li hai messi? Gesù ti sta chiedendo, dove l'hai messo? E Maria, Marta, anche noi rispondiamo a Gesù. Gesù lascia perdere, sei arrivato in ritardo. Usa già. È da 4 giorni, da anni che questo progetto ho fatto e ho già messo da parte. È tutto l'anno che ho lavorato, è tutta la notte che ho cercato. Non ho preso nulla. Gesù lascia perdere. Nulla andrà più avanti. Anche se riprendo fallirò. No, carissimo, Gesù ti chiede, dove l'hai messo? Dove l'hai posto? E tu si stai giustificando che Gesù è in ritardo. Perché non hai più fiducia nel Signore. E per quello vedi che Gesù è in ritardo. Non hai più fiducia nel Signore. Non vuoi più sentire anche la persona che ti ha creato. La persona che è la verità. Chi è fedele alla sua parola. Puzza già. Sei venuto in ritardo. Lascia perdere. E lui ti dice, ma non ti aveva detto che se credi vedrai la gloria di Dio? Ma questa parola dove l'abbiamo messo? Questa parola che abbiamo sentito era soltanto per altri, non per noi? Carissimo, Dio è fedele. Non ti ho detto che se credi vedrai la gloria di Dio? Più avanti ti dice, ha detto Maria Marta, togliete la pietra. Hai messo una barriera nel tuo cuore che non vuoi più sentire la voce del Signore. Carissimo, vuoi che questi progetti riprendono e vanno avanti e si realizzano? Torna alla parola di Dio. Togli la pietra. Togli la barriera che ci sei messo. Togli gli ostacoli che hai messo davanti a questi progetti per non realizzarsi. Gesù ti stai parlando. Se non togli la pietra, è difficile che Lazzaro esce. Se non vai a entrare nei archivi e prendere il progetto, prendere i desideri, prendere i sogni che avevi, se non apri la porta, i progetti non possono realizzarsi. Lazzaro non uscirà fuori e non tornerà in vita.
Carissimo, togli la pietra, apri la porta e fai entrare Gesù. Gesù vuole risuscitare i tuoi sogni, i tuoi progetti, i tuoi desideri. Ma c'è un ostacolo, hai perso fiducia nel Signore. C'è un ostacolo, hai messo una pietra. C'è un ostacolo, hai archiviato troppo presto i progetti. La pietra che ha iniziato a lavare le reti. Ricordiamoci Luca 5, 1 a 5. Hai iniziato a lavare le reti troppo presto. Gesù è qua. Vuole aiutarci a realizzare i nostri desideri, ma secondo la sua volontà, non secondo la nostra volontà. Ci sono più esempi nella Bibbia che possiamo aggiungere a questo scoraggiamento esterno, ma il tempo ci costringe di fermarci di qua. Ma sì, la squadra e la radio mi permetterà, possiamo ancora aggiungere delle cose, e lì penso sarà un altro tipo di tema, ma sempre scoraggiamento, ma prendendo sottotema per parlare di come uscire, come abbiamo detto, uscire dello scoraggiamento interno. Anche qua, per uscire dello scoraggiamento esterno, sono le medicine da prendere. Ma per via del tempo ci fermiamo qua. E che Dio ci benedica, e do la parola alla sorella Cristina. Bene, bene, proprio l'ho detto già la scorsa settimana, ma mi sento proprio di ribadire che proprio è un argomento veramente interessante. Penso che ognuno di noi aveva bisogno o in questo momento o in altri momenti di questa parola, perché come dicevo, lo scoraggiamento capita a tutti. Abbiamo tutti passato nella vita questo momento, questo sentimento, questo stato di malstare, e quindi veramente grazie fratello Celestino. Bene, noi sappiamo che lo scoraggiamento, come tutte le cose della vita, possono essere affrontate, come ci ha ben spiegato anche il nostro caro fratello, avvicinandosi a Dio. E quindi, conclusione di puntata, non ci rimane altro che ricordarvi i nostri numeri di telefono. Il primo numero, il più importante, che è in sovraimpressione, che è il numero del nostro pastore, che è 3 8 9 6 8 1 2 9 2 2. E vi ricordiamo anche oggi che abbiamo anche un numero per la richiesta di preghiera, anche questo in sovraimpressione. Il numero è 3 4 0 7 4 3 5 0 0 8. Bene, cari ascoltatori, anche oggi il nostro tempo è terminato e vi rimandiamo alla prossima settimana. Grazie ancora, fratello Celestino, per questa parola, perché io personalmente ne avevo bisogno. Allora, a presto, cari ascoltatori. Shalom!